Pronti? Via! Piano! Non sentiamo? Andiamo? Piano, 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 piano. Vai piano Nando. Rallenta, rallenta. Dai ragazzi, dai! Piano, piano. Va bene, va bene. Settimo, traete, correi, dai! Quando sei poi un po' più avanti puoi accelererci, fermiamo, ok? Sì, sì. Quando vuoi, vai, eh! Ma che bello! Poi scendiamo e via, vai! Sì, sì. Vai tranquillo, vai tranquillo. Così li aspettiamo tutti. Sì, sì. Arrivano, arrivano! Stai a ruota Gianni, stai a ruota! Bravi ragazzi! Dai! Grandi, grandi! Dai Ernesto! Dai! Grande Fornoni! Dai Bars! Eccolo! Filippo! Dai! Grande Fabrizio! Allee! Allee! Allee Fabrizio! Grande Colombo! Ciao! Ciao a tutti! Allee ragazzi! Dai! Allee ragazzi! Grande P! Dai dai dai! Grazie! Bravi! Grazie! Grande P! Dai! Dai dai dai! Bravi! Eccolo Alessio! Eccolo Alessio! Eccolo Alessio! Bravi ragazzi! Grande! Grande Boggeri! Ciao! L'ha batto! Ho preso la pistola! E Matteo! Grande! Eccolo chi fa! Ciao! E lui e lui! E' lui e lui! Dai dai! Guarda davanti! Guarda davanti che peccati! Occhio dai dai Robi! Dai dai! Dai dai! Grandi ragazzi dai! Eccoli! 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 dai, vai, è l'ideale, dai, eccoli, eccoli, t'ho visto, dai Elisabetta, eccoci, dai, dai, adesso è tutta discesa, fino al guado, dai, grandi, brava, ciao, dai, discesa fino al guado, e adesso comincia al bello, dai, ciao, grandi, ciao, ciao, ecco la scopa, dai, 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 caldissimi, bravi, la scopa, la scopa, ciao, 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 ciao ragazzi, ci volevamo là